Come il gecko on the road, dammi un piazzo on the road, posti che non hai visto mai Negli sponditi ai os, tra i pianeti di sport, lascia il segno dovunque vai Noi siamo Giovani Wannabe, ti dedico le autostrade che portano al mare Giovani Wannabe, figli dei fiori del mare, guerre lontane Sono ravvissuti anche alla fine della storia, voglio incontrarti ancora al prossimo Big Bang Sul viso leggi il mio passato come Dorian, portami dove vuoi, resta sia lontano da me È insuperabile Bruno Chimirri, arriva a conquistarne la leadership della gara In grande forma, complimenti a Bruno ma complimenti anche a Khalifa Mael Ritornano ad essere i numeri uni